Platinetta, è una maglietta con un mio omaggio. Sì, perché visto che questa è una finale che è un inno alla musica, ho pensato che ci dovessero essere almeno 3 note sulla mia testa, non ci dovessero essere bolle di sapone, ma primi posti in classifica, e se tutto questo è avvenuto è grazie a te. Partiamo da questo. Avanti, sputa il rospo. Alla fine del college ero al verde, è la solita vecchia storia. Lui incontra lei, lui vuole che lei faccia la dominatrice in un film, lei dice nuda, lui dice sì, lei dice scordatelo, lui dice ok. Allora indossa questi 2 pezzi di pelle e colpisce il vecchio con uno spazzolone, lei dice quanto forte. Questa è la solita vecchia storia. Oh no, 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 no. Non assumere quel tono con me, no. Già è abbastanza dover essere lo zimbello di Manhattan, ma ora devo sopportare che tu me lo butti in faccia e mi prenda in giro in questo modo. No, ecco, io me ne vado. Ah, Karen, avanti, stavo scherzando. Beh, ho io uno scherzetto per te. Toc, toc, non ci sono più. Ehi, dico a te, teledeficiente. Lo sai che giorno è? Mio Dio, che orrore! E certo che parlo con te, principessa, svegliati! Smettila di manifestare il tuo orgoglio solo su quello stupido petto con la ricrescita! Muovi le chiappe e vai a manifestare al Pride! Allora, hai capito? Perdi il pelo, ma non l'orgoglio! Il 3 luglio manifesta a Roma Pride! Tira più il pelo di un gay che il carro del Pride.